26 ottobre 1954 è un risveglio tragico per gli abitanti della costiera amalfitana fra a cava dei tirreni, maiori, minori e vietri sul mare nella notte un violento nubifragio si è abbattuto sulla zona fiumi di fango trascinano a valle e case aprono voragini, fanno crollare ponti una frana staccatasi dal pendio di un monte appena disboscato si abbatte sulla frazione di molina di vietri e la spazza via i morti saranno 318 la devastazione sarà tale da cambiare l'aspetto della costa